8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai! 10, ritarda, destra, 3, subito sinistra, 4, tieni, subito destra, 4, subito accenno sinistra, la strada chiude, 2, tieni, subito destra, 2, veloce, alla pianta, molla, subito destra, 2, tieni, subito sinistra, 2, lunga, gira, tieni, subito destra, 2, gira, per, ritarda poco, sinistra, 3, lunga, al cartello, apre, per, a re, ritarda destra, 2, gira, tieni, subito, sinistra, 2, gira, 30, accenno sinistro, 50, sconnessi, ritarda, sinistra, 3, gira, tieni, 20, ritarda poco, destra, 2, 20, destra, 4, lunga, lunga, piena, 50, sta, sì, sì, destra, 4, tieni, per, alla pianta, ritarda, sinistra, 2, gira, no, subito attenzione, destra, 2, sporca, gira, chiude, subito sinistra, 4, 20, a cartello, ritardo, sinistra, 4, sul dosso, 20, ritarda, sinistra, 2, no, per, destra, 4, per, sinistra, 4, tieni, per, destra, 3, subito sinistra, 3, taglia, sul dosso, subito destra, 3, subito, fiude, 2, gira, subito sinistra, 4, piena, 20, sinistra, 2, gira, per, destra, 4, tieni, il pivietto, eh, più avanti, ricordati, per, sinistra, 4, corta, subito, inversione, destra, subito, sinistra, 2, gira, per, destra, 4, piena, vai, 30, ritarda, sinistra, 4, per, destra, 4, dopo il segno, chiude, 3, al cartello, gira, veloce, 50, ritarda, sinistra, 2, veloce, 20, ritarda, destra, 2, per, sinistra, 2, per, sinistra, 2, per, destra, 3, 20, ritarda, sinistra, 2, sconnesse, in uscita, 100, dopo il dottor, ritarda, destra, 3, lunga, chiude, per, sinistra, 2, gira, lunga, chiude, sinistra, 2, gira, per, destra, 2, lunga, lunga, occhio, se scivola, lunga, lunga, occhio, se scivola, subito, sinistra, 3, tieni, subito, destra, 3, tieni, subito, ritarda, sinistra, 2, gira, subito, anticipa, destra, 4, 20, sconnesso, stai destro, ritarda, sinistra, 2, per, anticipa, destra, 4, lunga, al palo, chiude, 2, corta, 30, destra, 4, 30, stai destro, su, torto, dritto, 30, sinistra, 3, al cassonetto, gira, subito, destra, 3, attenzione, sconnesse, lunga, tieni, ritarda, subito, poco, sinistra, 4, sconnesse, 30, sedesco, sinistra, 3, molla, il cartello, per, ritarda, sinistra, 2, gira, per, ritarda, tanto, destra, 3, lunga, chiude, per, lunga, chiude, per, fine, sinistra, 3. Autore dei sottotitoli a cura di QTSS